Ciao, sono Arzo Ezzed e oggi ti parlerò dei consigli per la manutenzione della batteria sullo XIAOMI Robot Vacuum S40. Quindi, quando il tuo robot non sta pulendo, è meglio lasciarlo sulla base di ricarica come ho fatto io. Proprio qui puoi trovare il pulsante Home e nel momento in cui lo premi, vedrai che il tuo robot tornerà automaticamente verso la sua stazione di ricarica. Quindi lascialo semplicemente riposare sopra la sua base dedicata. Ma se non usi il tuo robot per un lungo periodo di tempo, ricordati di caricarlo almeno ogni 3 mesi per evitare una scarica profonda. Grazie per aver guardato. Non dimenticare di lasciare un like e ci vediamo al prossimo video.